dalla indagine principale a carico del Valenza, che portò all'esecuzione di una misura cautelare e di un sequestro preventivo nei confronti dello stesso per fittizia intestazione di alcuni stabilimenti di produzione di conglomerato cementizio, che il Valenza, in quanto soggetto ad un procedimento di prevenzione, aveva intestato a prestanome. Dalle attività tecniche svolte in quel procedimento si sono colti degli elementi relativi alla costruzione del porto di Balestrate, che poi sono stati adeguatamente sviluppati sul piano della esecuzione di consulenze tecniche, di 2 consulenze tecniche successive, che hanno dato consistenza anche da un punto di vista tecnico alla ipotesi che fosse stato usato cemento di cattiva qualità, cemento depotenziato. Quindi si è proceduto ai necessari riscontri e sulla base di questi elementi è stata richiesta la misura cautelare. Da un lato l'utilizzo di cemento depotenziato significa frodare l'amministrazione che paga un bene in modo superiore rispetto a quello che è la qualità di questo bene realizzato, e questo è un aspetto. Poi c'è un secondo aspetto legato alla tenuta statica di queste costruzioni, quindi essendo fatte con cemento depotenziato hanno un livello di staticità e di sicurezza ovviamente inferiori a quelle previste per legge. Già ci sono dei problemi strutturali legati alla mancanza di una strada e alla messa in sicurezza di un costone prospiciente al porto. Questo è un fatto tecnico che non attiene all'indagine. Adesso col fatto che si è in parte dimostrato che il porto non ha tutte le caratteristiche statiche previste dal capitolato, la commissione deputata al collaudo finale avrà sicuramente dei problemi, perché chiaramente significa rifare una verifica, significa stabilirne quanto questa poca staticità sia pericolosa o non sia pericolosa. È chiaro che la vicenda si va a complicare.